Il verbo della rivoluzione Io sono qui per voi stasera, siete voi la tela delle mie parole Ma se avrete voglia, alzatevi dalle vostre sedie Alzatevi e andatevene O scagliate pure pomodori, come quando andate a teatro Se quello che guardate, che osservate, lo trovate un insulto barbaro Un tradimento al valore umano Non abbiate pietà Ne va di voi stessi Non uomo, ma nuvola Nuvola, in calzoni Da quali golia? Da quali golia fui concepito io? Così grande È così inutile Se devo mettere un punto A questa grande idiozia Non basterebbe l'inchiostro No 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 Grazie.